dopo Mossa andiamo a Gradisca di Sonzo, sempre nella destra di Sonzo, e parliamo del commercio, di quello, scusate per il vento, del commercio e di quello che succede a Gradisca. Come va il commercio a Gradisca? Ma diciamo che oggigiorno c'è una crisi conclamata a livello nazionale, soprattutto per noi, perché in questi anni sono sorti molti centri commerciali grandi, come sapete è nato Ikea, è nata Altiare. Adesso noi pensiamo di sfruttare questa cosa e pertanto cerchiamo di promuovere il nostro centro portando alla conoscenza del pubblico i negozi di nicchia che fanno parte di un piccolo centro come quello di Gradisca, che tra l'altro è una città mandamento che fa riferimento a tutti i paesi che sono dei dintorni, che gravitano intorno a Gradisca, che è baricentrica nell'Isontino. Quindi diciamo che i grossi mostri commerciali, come possiamo definirli, possono essere un vantaggio per voi? Ma non sono un vantaggio sicuramente, però non ci resta che attrezzarci e cercare di portare la gente che va là, portarla qui, perché io dico sempre, se fanno 1 milione di visitatori, a noi bastano 10.000, insomma. Presentazione di un progetto ambizioso per la cittadina baricentrica per eccellenza della provincia di Gorizia, Gradisca di Sonzo. La Sky Comunicazione cosa intende fare? Ma in realtà vogliamo seguire quello che è un modello abbastanza noto, vogliamo provare a creare un'identità e un gruppo di commercianti che riescano a proporsi come alternativa reale al centro commerciale tradizionale. Un centro commerciale naturale è un luogo che un po' per vocazione si propone al turista e al cittadino non soltanto con la sua parte legata allo shopping, ma anche e soprattutto con le sue bellezze, quindi la bellezza proprio di passeggiare e stare all'aria aperta, guardare i monumenti e allo stesso tempo chiaramente comprare. Per quanto riguarda la vostra provenienza, vi avete detto che siete di Potenza, arrivare a Gradisca da esterni, che città è secondo voi? Ma io dico, è una città, credo che il termine giusto sia molto accogliente, una città che naturalmente di passaggio, tutte queste persone che sono fuori dai bar a prendere aperitivi, mi sembra anche un posto veramente molto ben tenuto, molto urbanisticamente preservato, da quello che un po' in generale in Italia è stato un momento di distruzione dell'urbanistica e complessivamente mi è piaciuto molto, le persone le ho trovate anche veramente molto accoglienti, devo dire. Qualche punto di questa vostra iniziativa, magari oltre a questi giorni? L'iniziativa, come dicevo, parte proprio dalla creazione di un'identità, quindi di un logo, e poi proseguirà con tutta una serie di strumenti che verranno messi a disposizione dei commercianti e dell'amministrazione pubblica, quindi profili Facebook, profili Twitter, tutta una parte di cartellonistica per consentire ai cittadini e ai turisti di arrivare più facilmente a Gradisca, un portale web che possa illustrare ogni singola attività e quindi quello che vende, com'è l'attività stessa all'interno, e poi ovviamente una parte molto forte promozionale per cercare di incrementare proprio le vendite e gli accessi nei negozi.